5, 4, 3, 2, 1, vai, 40, destra 2 lascia, 80, destra 5, 40, tornantone sinistro, 50, tornantone destro, non tagliare, 80, tornantone sinistro, 40, destra 5 muove, in sinistra 5 lascia, 70, tornantone destro, non tagliare, 100, tornantone sinistro, 150, a cartello sinistra 6, 80 sinistri, e attenzione destra 3, non tagliare, 60, sinistra 3, 80, e tornantone destro, non tagliare, 50, sinistra 4, non tagliare, 40, destra 5 corta, subito tornantone sinistro, per destra 5 lascia, 30, destra 4 corta, subito bivio, sinistra 3, 40, sinistra 6, in destra 5 lunga, occhio interno, 40, destra 4 per bivio, sinistra 4 meno, 40, sinistra 5, 50, sinistra 6 lunga, in destra 5 corta, in sinistra 3 corta, in destra 6 per destra 5 meno, non tagliare, 80, destra 6 sudosso, per destra destra 6, subito bivio, destra 3, occhio interno, meglio di 1, 40 sinistri, destra 5 sudosso, non tagliare, apre 6, 60, sinistra 6, 40, e dosso in non si vede, sinistra 4 meno, occhio interno, sarà sporca, 40, destra 6 su bivio, 50, bivio, sinistra 3, occhio interno, in sfila destra 6, 60 sinistri, sudosso dritto, e poi 100 destri, al ballo bianco, destra 5, 50 sinistri, sudosso, e bivio, destra 6, sudosso non vedi, stai al centro, 50 destri, e destra 6, 150, sinistra 5, sporca, occhio interno, 80 muove, sinistra 5, 50, e bivio, destra 2, occhio interno, 100 sinistri, non si vede, sinistra 3, taglia sporca, 50 sinistri, destra 5, lunga lunga, muove, 40, e attenzione, ricordatelo, allo spigolo, sinistra 4, per sinistra, arrei, sinistra 3, questa, per destra 5, per ritardo a sinistra 4 meno, non tagliare, in destra 5 lunga diventa il ballo, tornante destro, occhio interno qui, poi apre 5, 50, tornante sinistro, 30, sinistra 6, 50, sinistra 5, coraggio, 50, sinistra 5, per attenzione, tornante destro, 50, sinistra 6, per attenzione, tornante sinistro, occhio interno, 80, destra 6, 40, sinistra 5, coraggio, 50, destra 4, più taglia, per sinistra 4, chiude 3, sporca, per tornante destro, occhio interno, 80, tornante sinistro, occhio interno, 70, sinistra 5, 40, destra 6, 50, e tornante sinistro, 70, sinistri, vivio destra 2, in sinistra 3, veloce lascia, 40, meglio di 4, ritardo a destra 4, non tagliare, 40, sinistra 5, muove, lascia, 40, sinistra 5, 50, destra 6, 200, al muro a destra 4, esce sudosso, in sinistra 4, lunga, in sinistra 4, meno, lascia, 150, sinistra 5, 100, e al muro, attenzione, dosso, in destra 4, per sinistra 5, non tagliare, lascia, 40, sinistra 4, 40, destra 5, per sinistra 6, lascia, 50, sinistra 5, lascia, 100, destri, ed osso, 80, sinistra 5, muove, 40, e destra 5, lascia, 80, sinistri, in array, destra 5, lascia, per destra 5, per sinistra 4, meno, in sfila, destra 6, lascia, 100, dosso, destro e 100, sinistri, destra 4, più, taglia, 50, sinistra 5, 150, destri, sinistra 5, corta, in destra 5, meno, lascia, 80, occhio, destra 6, in sinistra 5, meno, lunga, lascia, in sfila, destra 6, 50, ritarda, sinistra 4, in destra 3, 40, meglio di 5, sinistra 5, sinistra 2, 40, destra 6, muove, 50, sinistra 4, meno, 100, destra 5, lascia, 100, sinistra 3, 50, ritarda, destra 2, per sinistra 5, lunga, 50, destra 6, muove, 50, sinistra 4, per destra 2, in sinistra 5, 200, a rail, sinistra 4, 50, sinistra 5, 70, tornantone destro, non tagliare, per sinistra 5, lascia, 70, sinistra 4, lascia, 40, sinistra 5, 50, destra 4, meno, lascia, 80, sinistra 5, lascia, 100, e destra 3, taglia, in sinistra 4, coraggio, 80, destra 3, veloce, taglia, per sinistra 4, lunga, lunga, 80, con sbalzo, tornantone sinistro, non tagliare, 60, destra 5, taglia, 60, sinistra 5, lunga, lunga, e subito, attenzione, tornantone destro, in sinistra 6, 150, su fine prova, 9, 49.